Eccoci qua ragazzi, salve a tutti e bentornati sul canale. Danilo e il Napoli, matrimonio che si farà, non si farà, danno tutti quanti la notizia di Marzo, Fabrizio Romano, Sky, eccetera, eccetera, però nessuno che va a trattare l'argomento delle liste come ogni sessione di calciomercato, sparano nomi comunque a caso, senza andare a vedere poi chi dovrebbe uscire per far entrare a Napoli 1/2 difensori. Ovviamente fatemi sapere la vostra qui sotto nei commenti, iscrivetevi al canale attivando la campanellina se passate per la prima volta sotto questo contenuto, mi raccomando, un bel like a questo video, passaggi molto semplici che fanno piacere al sottoscritto e danno una mano all'algoritmo e alla crescita del canale stesso. Partiamo dalla lista del Napoli di questa Serie A. Ovviamente sappiamo che la lista prevede 17 calciatori over 22 senza restrizioni, 4 e 4 over 22 formati in Italia e 4 over 22 formati nel club per arrivare alla lista dei 25. Quindi andiamo a vedere un attimo gli incastri e chi dovrebbe uscire per far entrare poi l'eventuale Danilo, l'eventuale Ismaili, del quale si parla comunque tanto e con insistenza. Piccola, diciamo, prefazione per quanto riguarda gli over 22 formati in Italia e gli over 22 formati nel club. Significa che il calciatore deve avere almeno 36 mesi, anche non continuativi, tra i 15 e i 21 anni, tesserato in un club italiano per quelli formati in Italia, tesserato nella squadra del Napoli, in questo caso, ovviamente, tra i 15 e i 21 anni per quanto riguarda i formati nel club. Detto questo, andiamo a vedere le liste per quanto riguarda il Napoli. Negli over 22 senza restrizioni, dove dovrebbero finire poi Danilo e anche un eventuale Ismaili, il Napoli ha Anghissà, Spinazzola, Simeone, Rachmani, Olivera, Juan Jesus, Ngong, Neres, McTominay, Mazzocchi, Lukaku, Lobotka, Quara, Gilmour, Foloruscio, Caprile e Buongiorno. I 17 over 22 senza restrizioni. I 4 formati in Italia sono Di Lorenzo, Meret, Politano e Raspadori. 2 e non sono 4 ovviamente formati nel club, Contini e Zerbin. E poi c'è Rafa Marin che è sotto, diciamo, i 22 anni, o rientra nella categoria dei 22 anni dove tu puoi tesserare qualsiasi calciatore. Poi passati i 22 anni devi andare un attimo a guardare i criteri delle liste. Perché vi faccio questo discorso? Perché ovviamente quando si parla di calciomercato e quando ci danno le notizie di calciomercato sparano nomi sempre a caso, senza andare a vedere poi chi realmente dovrebbe uscire. Io ho fatto un piccolo ragionamento sui nomi che potrebbero uscire in casa Napoli, ovvero Spinazzola, Foloruscio, Raspadori, Ngong, Juan Jesus, che Conte comunque ha detto che non esce, quindi ce lo teniamo fino a giugno a quanto si legge, e Zerbin. Per Spinazzola e Foloruscio il discorso è molto simile. Sono nella lista degli over 22 senza restrizioni dove dovrebbe finire Danilo e l'eventuale Ismaili o un Kivior, un altro difensore che potrebbe arrivare. Quindi diciamo che tolto uno Spinazzola o un Foloruscio potrebbe entrare anche il difensore, perché non dobbiamo fare il discorso esce Juan Jesus, entra un difensore, oppure esce Rafa Marin ad esempio, entra Danilo. Se esce Rafa Marin il posto per Danilo comunque non c'è, perché non libera assolutamente nessuno slot. Spinazzola e Foloruscio over 22 nella lista senza restrizioni, però potrebbero essere spostati nella lista degli over 22 cresciuti in Italia, che però è satura perché abbiamo detto ci sono Di Lorenzo, Meret, Politano e Raspadori. Ecco che entra in gioco la situazione Raspadori Fagioli. Si è parlato di questo scambio con la Juve, quindi uscendo Raspadori potrebbe entrare Fagioli nello stesso slot di lista, perché poi bisogna avere i 36 mesi tesserati, anche non continuativi, tra i 15 e i 21 anni in un club italiano, e quindi Fagioli credo che rientri anche in questa categoria e si possono, diciamo, scambiare lo slot senza andare a smuovere le liste. Nel caso il Napoli piazza Raspadori e, diciamo, vuole fare entrare Danilo comunque, ad esempio, puoi scendere Foloruscio e Spinazzola nella lista degli over 22 cresciuti in Italia. Non so, però, fatemi sapere ovviamente nella sezione dei commenti qui sotto, non so se si può fare a gennaio questo spostamento, ma mi sembra di sì,
perché un paio di modifiche alle liste presentate in quel di fine agosto si possono fare, quindi potrebbe anche succedere una situazione del genere dove vai a scalare, liberi il posto nella lista over 22 senza restrizioni e fai rientrare, ecco, Danilo o l'eventuale difensore. Gong, stessa situazione di Spinazzola e Foloruscio senza il possibile passaggio in un'altra lista, ovvero è un over 22 come Juan Jesus, libererebbe lo slot e facendo entrare ovviamente chi devi comprare. Zerbin, ad esempio, vendi Zerbin e noi potremmo dire abbiamo venduto Zerbin, possiamo fare entrare. Non possiamo fare entrare proprio nessuno perché Zerbin rientra nella lista dei calciatori formati nel club e quindi non andrebbe a liberare lo slot di un eventuale calciatore del genere. Potresti prendere un cresciuto nel club, diciamo, tesserato nel Napoli per 36 mesi anche non continuativi dai 15 ai 21 anni, ma visto che il Napoli sta trattando un Danilo, un Ismaili e lo stesso Kivior non potrebbe rientrare, ecco, al posto di Zerbin, quindi bisogna fare spazio perché la lista del Napoli è comunque completa e si deve sfoltire per ricevere poi nuovi calciatori. Diciamo che facendo partire Foloruscio, facendo partire Spinazzola, comunque lo liberi lo slot negli over 22 e puoi tesserare tranquillamente i difensori. Vi faccio questo ragionamento solo perché non dobbiamo assolutamente ragionare per ruolo, ovvero esce il difensore, entra il difensore, esce il centrocampista, entra il centrocampista. Può uscire anche Raspadori, sposti Foloruscio e fai entrare il difensore. Potrebbe uscire Spinazzola e al limite prendi il centrocampista che ti serve, non è che devi sostituire per forza ruolo per ruolo, ma diciamo che le liste devono essere comunque, bisogna tener conto, ecco, delle liste da presentare in Serie A perché il calciomercato prevede anche questo e non è solo il Napoli è su Danilo, il Napoli vende Foloruscio alla Fiorentina, le ultime che sono uscite, Caprile al Cagliari, Raspadori e Fagioli, sono solo comunque nomi e accostamenti che si possono fare, ci sarà anche qualcosa di vero, però poi la società, sia chi vende sia chi compra, comunque deve tener conto dei criteri delle liste da presentare. Ecco perché ieri mi sono messo un attimo a studiare e a riportare un attimo a galla le situazioni liste, lo facciamo ad ogni sessione di calciomercato perché poi sono cose che vanno a finire un tantino nel dimenticatoio e prendono solo, diciamo che solo i nomi dei calciatori, ecco, prendono i posti di importanza per quanto riguarda la situazione mediatica. Detto questo, la situazione Danilo ci è stata presentata dai vati del calciomercato di Marzio, Romano e tutti quanti appresso. Il Corriere dello Sport stamattina dice non c'è l'accordo con la Juventus, quindi non è detto che si possa fare l'operazione. Ieri Sky diceva accordo di massima CEA, si aspettano solo le tempistiche per accordarsi comunque col calciatore la Juve, ma c'è l'apertura, ha rifiutato addirittura proposte dall'Arabia, stamattina si leggeva Danilo ha rifiutato addirittura il Manchester United con una notizia che poi si susseguiva, il Napoli starebbe sondando anche il territorio per quanto riguarda Rugani. Noi ne prendiamo atto, ma non credo, mi auguro che il Napoli poi non punti su un profilo come Rugani, anche se potrebbe piacere a qualcuno, a me, un difensore che non ha mai fatto impazzire, poi può darsi si sia ripreso, abbia trovato la continuità, tutto quello che volete, però preferirei sempre a Rugani preferisco addirittura Ismaili, ditemi quello che volete, ma per ciò che stiamo vedendo quest'anno, per il difensore dell'Empoli, secondo me potrebbe venire a Napoli e far bene. L'unica situazione che però potrebbe far storcere il naso ad eventuali entrate, soprattutto in difesa, e parliamo di Danilo in questo caso, diciamo è la posizione da gregario, tra virgolette, ovvero comunque mantenere Rachmani Buongiorno, coppia centrale titolare e avere Danilo e un Ismaili eventuale come rimpiazzo. Poi
faremo anche il punto della situazione per quanto riguarda il cambio modulo del Napoli, perché più andiamo avanti, più si presenta il calciomercato e più andremo a ridosso di giugno, e credo che il Napoli comunque diventerà quanto più conteano possibile con questa difesa a 3. Ragionando con questi due colpi, mettiamo che il Napoli prende Danilo o Ismaili, comunque due difensori, avresti 4 centrali, Buongiorno, Rachmani, i due in entrata, Di Lorenzo e Olivera da ovviamente accostare alla linea di difesa, quindi sarebbero già 6. E potresti già gestirti una difesa a 3, ovviamente adattando sia Di Lorenzo e sia Olivera, e dovresti investire sugli esterni a centrocampo. Viceversa, se diciamo vuoi tornare a 3, tornerai a 3 in un futuro, e Di Lorenzo e Olivera vanno a fare gli esterni a centrocampo, e allora devi investire comunque qualcosina lì dietro per avere comunque, non dico 6, ma almeno 5 centrali che possano giocare in una difesa a 3, anche se può darsi pure che il Napoli resta così e si va avanti con una difesa a 4, ma poco ci credo che Conte comunque vada avanti in tutto il periodo napoletano con la difesa a 4, ma credo che il Napoli cambi comunque pelle un giorno nemmeno tanto lontano, perché poi siamo qui a rincorrere le partite, il tempo passa, il campionato va avanti, finirà anche questa di sessione di calciomercato e in un non nulla ci ritroveremo comunque a ridosso di fine campionato, sperando di aver comunque centrato l'obiettivo Champions, che è l'obiettivo primario del Napoli e lo sappiamo da tanto tempo. Poi, se dovessimo raccogliere qualcosina in più, ben venga, non stiamo qui diciamo a fasciarci la testa per aver centrato qualcosina in più dell'obiettivo che era poi a inizio anno. Arrivati 10.000 l'anno scorso non potevi pretendere di alzare l'asticella e dire io l'anno scorso ho fatto schifo, quest'anno punto al titolo. Assolutamente no. Quindi noi col profilo molto ma molto basso e con diciamo le prediche del nostro mister ad ogni conferenza stampa che ci sarà oggi alle 14:30, se non vado errato, se trovo il tempo vorrei fare una chiacchiera con voi anche per quanto riguarda la conferenza stampa, ma mi premeva di più questo video sulle liste perché c'era da fare un attimo di chiarezza per quanto riguarda i nomi in entrata, così ci troviamo pronti anche ad inizio calciomercato quando sparano cazzate con scambi improponibili per quanto riguarda gli slot e le liste. Noi sappiamo i criteri e sappiamo chi abbiamo ovviamente nei vari posti, possiamo anche evitare totalmente la notizia e concentrarci su qualche altra cosa. Sempre Forza Napoli, ci godiamo questa giornata di Serie A che comincia oggi. Buon weekend a tutti, ciao.